Musica 6, 40, destra 4, ripete 5, in sinistra 6 taglia, cartello destra 4 subito a rail, sinistra 2 tieni, 2 tieni a rail, destra 3 lunga, in sinistra 3 lunga lascia, 100, alla ringhiera destra 7 per subito alla casetta, sinistra 4, 4 alla casetta, 10, sinistra 6, 30, sinistra 5 a canaletta, in destra 5 tutto pieno, addosso in sinistra 6, al blu in posta meno meno, tornantino sinistro, per tornante destro, 30, destra 6 alla casa meno meno, sinistra 0 chiude, 30 sta a sinistra per destra 4, cartello meno meno, tornantino destro, occhio al muro, 20, sinistra 3 bella, per al segno, destra 5 lascia vai, tutto pieno a vista fino a rail, destra 5 per la scogliera, sinistra 4, 80, in posta ai cannoni, destra 5, non tagliare, 40, dosso su casetta, sinistra 4, 20 al vuoto, sinistra 4 diventa 3, per al palo sinistra 1, 1 al palo, al vuoto destra 4, in sinistra 4 taglia, per destra 3 lunga lunga, chiude 2 alla fine rail, chiude 2 alla fine rail, 100, alle pietre destra 7, 100, dosso, stacca per sinistra 6, subito meno meno, destra 2 chiude, chiude, destra 2 chiude, chiude, in destra 6, per sinistra 5, ma occhio stacca, tornantino sinistro, leva, 30, destra 0, sinistra 5 lunga, molto lunga, al rosso diventa 3, molto lunga, al rosso diventa 3, molto lunga, ripeto, per aggancia a sinistra 3, aggancia 3, per destra 3, tieni, per taglia a sinistra 3, più, 30, stai a sinistra, a rail, destra 0, a rail, destra 0, per sinistra, 50, destra 6, 80, stai a destra, alla biula, sinistra 3, lunga, 3 lunga la biula, per al muretto, destra 3, tieni, taglia, in sinistra 5, tieni e taglia a sinistra 5, 20, occhio, destra 3, taglia per tornante sinistro, 20, al biula, destra 5, e al cartello diventa tornante destro, tornante destro cartello, per sinistra 3, 20, alla pianta, destra 5, tieni, per sinistra 5, 20, dosso subito, taglia a destra 3, in sinistra 5, su dosso, tutto pieno, 40, sinistra 5, pieno, 50, taglia a destra e freno, sinistra 4, occhio, alla pietra, subito a destra 3, più, in sinistra 5, 30, stai a sinistra, destra 4, meno, tieni, in sinistra 3, più, tieni, per destra 3, 40, alla baracca, a sinistra 3, più, per sinistra 3, per cartello sinistra 5, subito a rail sinistra 1, 1 rail, per destra 4, più, tieni, 30, attenzione addosso, in destra 4, subito a rail sinistra 3, per destra 5, 100, 500, destra 5, diventa 3, 30, sinistra 3, meno, porta fuori e sporca, in destra 4, 20, diventa 3, per sinistra 3, tieni, per a rail, destra 3, meno, per a fine rail, destra 3, occhio interno, occhio interno, per sinistra 5, tieni, 20, dosso, stai a sinistra, subito a destra 3, lunga, lunga, tonda e taglia, per alla scogliore a sinistra 4, per al cartello taglia a destra 4, per alla casa, attenzione, sinistra 3, più, 3, più alla casa, 20, destra 5, 30, alla seconda staccionata, tornate a sinistra, per a destra 5, 30, stai a sinistra, attenzione alla pianta, tornate a destra, scivola, per a sinistra 5, rotta, 30, a fine rail destra 4, tieni, occhio subito, sinistra 2, più, sinistra 2, più, 20, al murretto destra 5, 40, sudosso, e a rail, sinistra 5, diventa 3, taglia sporca, diventa 3, taglia sporca, per destra 3, lunga, scivola, per sinistra 3, lunga, per destra 4, 150, stai a destra, alla pianta rossa, sinistra 4, taglia, subito, destra 5, per sinistra, destra 50, al rosso, frena, taglia, sinistra 4, sporca, subito, subito, tornate a destra, occhio interno, 50, stai a destra, al rosso, sinistra 5, per destra 4, più, 40, attenzione, frena, destra 4, meno, in sinistra 3, 40, destra 3, più, tieni, sporca, in tornante destro, ripeto, destra più, tieni, sporca, in tornante sinistro, 100, 100, stai a destra, in salita, no, al rosso, sinistra 4, chiude, per destra 3, più, chiude, 30, sinistra 4, lunga, taglia, lunga, taglia, 50, 50, destra 5, per frena, muretto, sinistra 3, più, tieni, subito, tornante destro, sporca, tornante destro, sporco, 80, tornante sinistro, 20, tornante destro, scivola, 50, stai a sinistra, destra, per sinistra 5, taglia, alle biule, 80, taglia a destra 4, più, chiude, 20, e attenzione, dosso, in sinistra 3, subito, dosso, in sinistra 3, subito, 30, dopo la casetta, meno, meno, tornante sinistro, qua, per destra 4, più, tieni, in taglia sporco, sinistra 4, 20, taglia sporco, sinistra 5, in destra 5, doppia, 150, sconnesso, stai a sinistra, e alla seconda, Biula, Betulla, tornante destro, sporco, per sinistra 5, doppia, bravo, per taglia a destra 5, tieni, per sinistra 4, tieni, in taglia poco, destra 5, doppia, 20, dosso, in sinistra 5, più, 30, al cartello di 25, tieni, 30, dosso, stai a destra, per tornante sinistro, scivola, tornante sinistro, scivola, 40, alla staccionata sinistra 5, doppia, taglia, 20, destra 4, più, 20, sfiora sinistra 5, indosso, diritto, non esagerare, 80, stai a sinistra, e alle case, stringe piano, destra 4, in compressione, 20, sinistra 4, meno, sudosso, non tagliare, porta fuori, 30, sinistra 4, 50, al cartello 30, destra 4, meno, 20, destra 3, subito, sinistra 1, destra 3, subito, sinistra 1, occhio interno, mi raccomando i frenomani, per sinistra 3, tieni, in stacca, tornante, destro, scivola, per destra 4, doppia, tieni, in sinistra 3, per a rosso, sinistra 2, occhio sporca, occhio sporca, al 2, per sinistra 3, tieni, subito, ritardo a destra 2, meno, meno, chiude, chiude, 2, meno, meno, chiude, chiude, 50, stai a sinistra, a rail, destra 4, meno, al muro, ritarda, molta attenzione, sinistra 5, lunga, frena, subito a destra 3, frena, subito a destra 3, la vedi, 50, attenzione al taccone, sinistra 3, subito a destra 2, 2 al taccone, 2, subito a sinistra 5, doppia, tieni, mossa, in frena, destra 4, meno, in sinistra 2, 2, sinistra 2, per alla pianta, destra 3, tieni, in sinistra 3, occhi interno, 3 occhi interno, in destra 4, tieni, per attenzione, sinistra 2, agaccia, scivola, agaccia, scivola al 2, occhio, 40, destra 4, più tieni, 4, più tieni, sudosso, frena, sinistra 4, subito al giallo, tornante sinistro, subito, tornante sinistro, per destra 3, più, per sinistra 4, in destra, ritardo a destra 3, diventa 2 taglia, diventa 2 taglia, potrebbe essere sporco, per sinistra 3, più chiude, doppia, subito tornante, destro, subito tornante, destro, ripeto, per destra 3, per alla pietra, subito, tornante sinistro, scivola, 20, dosso in sinistra, 5, per al muretto, sinistra 3, e taglia sporca, destra 3, più, taglia sporca, 3, più, per sinistra, destra, sinistra, al bianco, meno, meno, tornante, destra, al bianco, tornante, 20, sinistra 3, più, subito, subito, tornante sinistro, tornante sinistro, per destra 3, entra a sinistra 4, in destra 5, 50, e a rail, frena a sinistra, in tornante destro, tornante destro, 30, sinistra 3, tieni, per ancora 3, cartello, ancora 3, cartello, e occhio, in posta a sinistra, 2, taglia, 2, taglia, qual 2, qua, qual muro, per destra 3, taglia, per sinistra 3, più, sconnesso, a rosso, sinistra 3, frena, subito, subito, tornante destro, 3, frena, subito, subito, tornante destro, ripeto, 20, destra 5, per alla pianta, sinistra 5, frena, e al muretto giallo, tornante sinistro, muretto giallo, tornante sinistro, ripeto, per destra 4, 20, sinistra 4, 20, stai a destra, sinistra 4, meno, 30, tornante destro, tornante destro, ripeto, tornante destro, 40, a fine muro frena, molta attenzione, tornante sinistro, scivola, scivola, destra 5, 10, al muro frena, tornante destro, 20, sinistra 3, per tornante sinistro, tornante sinistro, per destra 5, lunga, diventa 3, lunga lunga, chiude alla fine muro, chiude alla fine muro, e subito, subito, destra 3, per subito, subito, sinistra 3, 40, destra 4, in frena, frena, tornante sinistro, frena, frena, tornante sinistro, 20, al cartello, destra 3, taglia, per destra 3, più, 100, a fine stagionata, sinistra 5, frena, e al pianta rossa, sinistra 3, diventa 2, subito, subito, tornante destro, sporco, e scivola, tornante destro, sporco, e scivola, per destra 3, per sinistra 4, in destra 4, a 30, sinistra 3, meno, 20, destra 2, 20, destra 2, ripeto, 2, per molta attenzione, sinistra 3, lunga, compressione, guardo, stai a destra, e alla massicciata, destra 3, subito, alla pietra, sinistra 2, lunga, tieni, lunga, tieni, per subito, tornante destro, subito, tornante destro, per sinistra 4, per attenzione, destra 3, sporca, taglia, chiude 2, sporca, taglia, chiude 2, in sinistra 5, meno, meno, tornante sinistro, scivola, tornante sinistro, 20, stai a sinistra, destra 3, tieni, in sinistra 2, tieni, 2, subito, destra 3, per attenzione, tornante destro, subito, sinistra 3, occhio interno, per destra 4, 20, destra 4, per sinistra 5, mossa, 20, alle betulle, destra 3, tieni, subito, meno, meno, tornante sinistro, tornante sinistro, subito, meno, meno, qua, 20, stai a destra, sinistra 3, più, 30, freno a sinistra 3, subito, tornante destro, occhio interno, tornante destro, occhio interno, 20, destra 5, 30, addosso, in destra 4, per sinistra 5, 4, per sinistra 5, per destra 4, 30, sinistra 5, addosso, frena, occhio alla casetta, subito, tornante sinistro, occhio interno, destra 3, in sinistra 3, più, doppia, tieni, in destra 3, più, 80, al palo di ferro, sinistra 3, più, tieni, su, in subito, tornante destro, tornante destro, 30, sinistra 3, alle piante taglia, in destra 5, per sinistra 6, e alla catasta destra 3, subito sinistra 2, lunga, il sinistra è 2, lungo, 2, lungo sinistra, per destra 5, per sinistra 4, alle piante diventa 3, doppia, in destra 2, lunga, destra 2, lunga, in destra 2, lunga, in, è finita, è qua, fine, 16,20, bravissimo, niente da dire, mi sono proprio divertito, bravo.